Nasciamo con la voglia di volare. Fin da piccole sogniamo di spiegare le ali e staccarci da terra. Prendere la rincorsa e spiccare il volo. Libere. Passiamo ore a guardare il cielo. Immaginiamo di attraversare le nuvole. Di muoverci veloci sopra i tetti delle case. Sospese in aria. Il vuoto non ci fa paura. E nemmeno l'altezza. Puntiamo in alto noi. Ancora più in alto. Sempre più in alto. Non vediamo limiti e quindi non ce ne diamo. Semplicemente voliamo. Ecco, questo è ciò che ho sempre desiderato per me e che oggi auguro a voi, bambine che volano. Non smettete di farlo. Non rinunciate mai a volare. Il cielo è nostro. Non rinunciate mai a volare.